40 palazzi e 40 piani più e 40 balazzi sono 40 persone dalla roba qua non avere grENTS sembra di gente qua uno fanno 1 fanno 4 Faccio un pump per te, Amore Aspetta, Amore, sono un inimibox Sono morto Ho 41 HP Non so come sono scappata Non chiedete, raga, non chiedete Vedo una zipline Fraccata Quanto gente will dare Lì, lì, lì Dentro, ok, vado da qua Allora, se lo vedo Andamè E io sotto Eh, ma io ho due colpi, eh Ok Aspetta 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 Aspetta, ce la ce la Dovrei, dovrei farmelo Aspetta Ho il p-pump qua, se vuoi Però credo che ce l'abbia ora Aspetta, Amore Ah, vai tranquillo Vado qua Ho il p-pump a oro Ho poi preso il p-p-g Arrivo Sound Facciamo partire all'amarti Quei p-pump Però va bene Aspetta Sì, che in oro Non mi piacerebbe Tipo Ventura in testa io Mamma mia Che vocegine Suave Come fa il gatto, Amore? Come fa il gatto? Miau Ah, fa così Fa miau Sì, sì C'è un gatto in casa che ti fa così Io non terravo ogni Ma perché è sexy? C'è una lago Sono due Mi soffia e ti fa Miau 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 Oh, l'ho visto là Che corre come un bastardo Con il pepper Eh, là con lo spademan Ti viene da quello con lo spademan Non è vero Venti Beh, devo dire che si stava molto Venti di nuovo Ah, non è caduto, non è caduto Non è caduto, non è caduto con lo spademan Ma ti è caduto da qui 42 Spide C'è un altro team lì, Amore, però Tieni egg, tieni egg, tieni egg C'è un altro team bastardo È arrivato il tuo gatto, Rito Andami, Amore Distrutto, crackalo One shot Ah, va bene No, no, devi dammi la mano, devi dammi la mano 198, knockato uno Ok, l'altro team Vado a trussare Non so Mi curo Lo buscio questo qua sotto che c'è il knock Ok Ho fatto cadere qua, c'ho anche il knock qua Ho fatto cadere qua, c'ho anche il knock qua 21 Ok, credo che ce n'erano verso lì, a sinistra E li ferma Ah, aspetta, poteva anche prendere la card e le buttare? Eh? Poteva prendere la card e le buttare dietro, attenta 21 Tilba, 21 Lo pingo Ma la giusta Spada? Non so perché Andrebbe essere un gioco di spada, spada deve essere un gioco dove si fa l'amore Allora! Porco! Distrutto? Di amore, benissimo E' il maschio, schi maschila Gli paddo addosso, non mi interessa No, ma questo, vabbè questo Straccato il maschio Il maschio è one shot, la femmina è full, credo Sto il dando, sto il dando Sto il dando, sto il dando Eh, non da me Eh, arrivo da te Straccato la femmina 26 è il maschio Ma c'è da avere il cazzo corto Sono one shot Guardate due Uno, una femmina e un maschio Due player sono Chi gioca nel bush Penso Ma questi erano morti, c'è veramente Cioè proprio io ho distrutto proprio il c***o madre Ancora vivo stanno questi Cosa è me? 20 alla tipa Attaccata uno Ok, penso che ora sono due però Non c'è gli altri che sparano Vissuto No cado, no cado lì, no cado lì Mi sembra il 50, mi sembra il 50 Ok, vai, vai, vai Ok, l'altro ti sale, è probabile Morto 8, 8, 8 21 in testa, 21, ha craccato Io un pad comunque, quindi siamo chill E poi ne sei flu, eh? 23 21 blu Ricarico Ricarico Io amore, ho 150 mazzo 22 e 22 metri all'uno C'è uno per Spider-Man Capita amore, 150 mazzo Ok, e vieni qua 21 blu sotto Lo sta pushando, lo sta pushando, lo sta pushando Sai cosa? Eh Lì c'è un full loot, mi serve È quello che ho deciso, mi serve quel loot D'obbligo Vado a prenderla, amore Vieni, vieni Prevando occhio l'altro 25 25 Sì Ok, ho volato il legno Sei mattone Eh vabbè ferro, dai borghò Io invece no, non sono messa a te, quindi sono messa a pegano ma Vieni qua Ho 50 di legno 103 103 Eh, siamo, siamo uguali, ma Noccato lì, noccato lì Craccato amore, one shot di maschio Quale? Aspetta Sotto, sotto, sotto amore Lì c'è uno noccato, lì, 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 c'è uno noccato lì Ok No, no, mare, mare, quello noccato Lo so, ma c'è l'altro che non beccato ma L'ha arrestato ma Non ci posso credere Porco di Il maschio era one shot e lui era noccato Eh, lo so Ma il problema è che c'è l'altro che ci laser Sì, sì, ma se ti copri, amore, lo fai Cioè, l'ho riuscita a copirti Mi so coperta Così abbiamo perso due kill Venga sette a quello là Va bene, spero che ti venga veramente No, no, ora piccchia lo cecchino, amore No, no, basta, sono morta, è inutile Io sono otto dal game No, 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 cazzo Io sono otto al game C'è un pad, viene, amore Non posso prendere i pad Mi butto È acqua, vero? Ok, è acqua Sì, sì, è acqua, è acqua C'è anche il palomo C'è anche il palomo Ci sono cittadini lì dentro No, no, non ci credo Ma c'è uno, ma c'è uno Ma c'è l'altro sopra i nai Che non ci credo Qua c'è il maschio, basta Qua fuori c'è il maschio Ma vedete chi vince quel fagiolino di merda Non lo vieno io, no È rimasto maschio, muore Quello là che non muore mai, mi so Vero? Eh, sì, quello che aveva rotto è il cazzo per 130 minuti di game No, Laura Eh? Mi fai un flick? Eh? Mi fai un flick? Ah, con cosa? Capito Sì, si è capito Andiamo, vediamo Arrivo a chiedonata, ragazzi Arrivo un attimo Volevo vedermi la fine della chicca Se fa qualcosa di fieo Posso fare ben poco qua? Guarda, guarda, guarda Guarda, esce da lì Vabbè, mi ha rotto il... Sì, io non posso fare nulla Sì, però, Cristo della Madonna Senti, l'avete Era messo... Avevo 25 HP Cioè, meno male che in quella casa ho trovato Mini splash E lo spray di quel coglione che si spruzza il profumo su TikTok Sì, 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 sì